Settembre, ottobre sono giornate di vendemmia, oggi parleremo di questo, ma parleremo di una vendemmia particolare, di uve che sono destinate alla produzione di aceto balsamico tradizionale. Una di queste è questa varietà, il Trebbiano di Spagna, che è la varietà principe per chi produce aceto balsamico tradizionale. Ne parliamo con un produttore storico di questo oro nero che è Giuseppe Pedroni. Buongiorno Giuseppe, che con il figlio Claudio. Cesare, buongiorno, Ciao. come va? Allora, qua siamo in un vigneto, abbiamo detto che siamo in periodo di vendemmia, questa uva verrà pigiata, poi si passerà al mostocotto, cosa che vedremo dopo. Ho detto questo e ho anticipato che ci sono varietà particolari, questa è una di quelle, ma non è l'unica che va a produrre l'aceto balsamico. Però parliamo di questa. Innanzitutto siamo in territorio modenese, siamo a Nonantola. Diciamo che tra Modena e Reggio, ma principalmente Modena, nasce l'aceto balsamico tradizionale con radici molto profonde. La tua è un'azienda che in effetti è radicata sul territorio, quindi nasce tanti secoli fa, si può dire. Cesare, che generazione è di produttore? Lui è la settima, io sono la sesta. La sesta generazione. Sì. Allora, Giuseppe, raccontaci intanto quali sono le varietà che vengono utilizzate principalmente per fare aceto balsamico tradizionale. Accennavo prima a questo Trebbiano di Spagna, che ha delle particolarità. Assolutamente sì. Noi abbiamo la fortuna di avere una piccola azienda familiare, chiaramente, che parte dall'uva per arrivare fino alla bottiglia. La nostra uva è quella tipica per ottenere questo tipo di prodotto, che è il Trebbiano di Spagna, come dicevi tu, e qui abbiamo un esempio. Come puoi vedere, questi grappoli possono sembrare un po' spargoli, perché questo tipo di uva, il Trebbiano di Spagna, va in acinellatura. I vecchi direbbero in tarmareina. Che tradotto significa sono acini molto piccolini, come questo, diciamo, se ne stacca un pezzettino. Esatto, noi abbiamo il piccolo acino che contiene una alta acidità perché non è andato a maturazione, ma abbiamo anche l'acino che va a maturazione che invece contiene molto zucchero, che è quello che ci interessa. Di conseguenza questo tipo di uva, quando è in surmaturazione, quindi quando l'andiamo a raccogliere un po' dopo il punto ideale per fare il vino, perché a noi interessa di più lo zucchero in questa fase, andiamo a ottenere un mosto che ha una gradazione zuccherina elevata, ma anche una parte acetica importante. Ed è per questo che è l'uva migliore per ottenere aceto balsamico tradizionale, proprio perché riesce a contenere al suo interno entrambe le caratteristiche, acidità e dolcezza. C'è questo equilibrio. Noi siamo in un vigneto molto vecchio che è stato modificato per ragioni strutturali. Queste sono piedi di vite che hanno già parecchi anni, le ha piantate tuo nonno, mi dicevi. Assolutamente sì, queste sono state piantate praticamente a cavallo della seconda guerra mondiale. Infatti queste piante di Trebbiano sono molto vecchie, ne abbiamo perse alcune durante questa lavorazione di manutenzione straordinaria, ma ho cercato di salvarle perché rappresentano la nostra storia e noi non possiamo dimenticarla, perché soltanto conoscendo bene il nostro passato possiamo indovinare il futuro e vivere bene il presente, e di conseguenza, almeno questo è il mio pensiero, e di conseguenza ho cercato di recuperarle e rinnovarle per poter dare continuità alla nostra storia. Giuseppe, noi, questo è uno dei tuoi tanti vigneti, abbiamo parlato di Trebbiano, ma però ci sono altri cultivar che sono importanti per produrre l'aceto, che sono il Lambruschi. Assolutamente sì. E anche il Trebbiano, Infatti, Trebbiano modenese, no? Che c'è proprio una vitigno. Assolutamente sì, come dicevi tu, ci sono diverse tipologie, come dice il disciplinare di produzione, che sono autorizzate per fare questo tipo di prodotto. In primis è sicuramente il Trebbiano modenese o Trebbiano di Spagna, che hanno caratteristiche diverse, dopo ve ne farò vedere un esempio. Tutti i tipi di Lambrusco. È chiaro che ogni produttore giustamente ha la sua ricetta, i suoi segreti, le sue particolarità per ottenere il prodotto migliore possibile, perché fortunatamente c'è una varietà di gusti, di aromi che arrivano da queste uve, che alla fine si traducono in prodotti tutti uguali ma tutti diversi, tutti dentro la bottiglia di Giugiaro. Tu sei anche produttore di vino, ma in questo caso parliamo di aceto balsamico, quindi fino a un certo punto il procedimento è lo stesso, la vendemmia, la pigiatura e poi si passa al mostocotto. Poi cambia la strada. E cambia la strada. Vediamo dopo qual è questa via, no, che tu segui per produrre l'aceto balsamico. Andiamo a vedere.
Quindi siamo arrivati qui nella zona di pigiatura, quindi la cantina dove qui produce anche il vino, ma in questo caso noi parliamo sempre di mosto. Cosa avviene in questa fase di pigiatura? Questa è la pigiatrice, dopodiché si mettono i grappoli e poi parte tutta la filiera. Esatto, esatto. Infatti qui abbiamo l'uva che abbiamo raccolto, la andiamo a mettere all'interno della diraspa pigiatrice e di conseguenza questa macchina separerà il raspo da tutto il resto che compone il grappolo e attraverso una pompa questo pigiato finirà dentro la nostra pressa. Questa pressa ha la funzione di separare la parte liquida, cioè la vinaccia, dal succo, dal mosto, che è ciò che ci interessa di più, ovvero il succo dell'uva zuccherino che noi andremo a concentrare attraverso la cottura per ottenere la materia prima per arrivare all'aceto balsamico tradizionale. Quindi attraverso questi fori scende il succo, il mosto che raccolto nella vasca attraverso un'altra pompa finirà nella sala di cottura che adesso andiamo a vedere. L'operazione di cottura, Giuseppe, un tempo si faceva col fuoco vivo, no? Con caldaie a legna, adesso invece la tecnologia naturalmente è migliorata, ma soprattutto consente anche dal punto di vista igienico di fare un buon prodotto, come in questo caso la caldaia. Intanto in caldaia ci aspetta Enrico Corsini, presidente del consorzio dell'aceto balsamico tradizionale. Buongiorno Corsini, più tardi facciamo due chiacchiere, facciamo perché ci sono delle novità molto importanti per quel che riguarda il mondo dell'aceto balsamico. Giuseppe, questa è una caldaia, brucia però. Allora, qua dentro sta cuocendo il mosto che tu hai prima pigiato. Esattamente. No? Dicevamo che un tempo c'erano queste caldaie in rame, si faceva tutto all'aperto, si faceva quindi con la legna e tempi di cottura che mediamente sono di 10-12 ore, se non vado errato. Sì, una volta si utilizzava il paiolo di rame e la legna, oggi utilizziamo il gas e l'acciaio, ma il concetto produttivo è lo stesso, cioè ridurre progressivamente questo succo d'uva e quindi cuocere per iniziare la parziale caramellizzazione dello zucchero naturale che troviamo nel mosto dall'uva. In questo modo andiamo a concentrare un po' questo zucchero e lo facciamo diventare bruno. Ed è il motivo per cui l'aceto balsamico tradizionale è di questo colore, scuro, nero, quasi nero. Questa fase è importantissima, la cottura del mosto, perché è il momento in cui nasce veramente l'aceto balsamico tradizionale. Infatti la caldaia è la culla dell'aceto balsamico tradizionale DOP. Quante ore servono per arrivare ad una giusta cottura? Questa è una caldaia di quanti ettolitri? Perché la vedo bella grandina. Sì, qui ci stanno 1000 litri di mosto crudo e a fine cottura ne restano circa 700. Perdiamo circa un terzo in evaporazione, come si può vedere da questa cottura, perché voi vedete il vapore che se ne sta andando, il vapore acqueo, e noi andiamo in questo modo a concentrare, come dicevo, lo zucchero dell'uva. Penso che fra qualche ora sarà il momento di spegnere perché stiamo già arrivando al punto giusto. E quindi insomma diciamo che come l'aceto balsamico ha dei tempi lunghi di maturazione in botte, anche la cottura deve essere fatta in modo lento, deve essere fatta perché questo consente di concentrare meglio. È corretto il mio ragionamento? Assolutamente, bisogna usare, come si dice una volta, bisogna drar dlosta, bisogna usare del buon senso e ascoltare cosa dicevano i nostri antenati. Quest'anno com'è l'uva? Partiamo da un buon prodotto in partenza? La materia prima è sicuramente fondamentale. Fortunatamente l'estate è stata abbastanza asciutta, noi abbiamo irrigato nel momento giusto e abbiamo una buona produzione. Bisogna vedere se riusciamo a mantenere questa alta qualità con queste ultime piogge che sono arrivate recentemente. Allora Giuseppe, facciamo così, noi adesso lasciamo finire la cottura, poi con il presidente Corsini intanto ci fai vedere, facciamo un salto in avanti, il prodotto finito, no? Quindi le botti e il prodotto che è tradizionale, naturalmente, affinato e stravecchio, poi ci spiegherai quali sono le differenze, poi vediamo anche quali sono gli abbinamenti in cucina che sono molteplici. Assolutamente, perché bisogna poi finire lì. Intanto passiamo, andiamo in acetaio.